ora è il mio obbio oh è un altro battuto no sentite oh dio mio e che fa? va avanti o va indietro? ma questo è benzina o di sé? no ragazzi è benzina o di sé? è benzina, infatti c'è l'odore no indietro no si indietro no casomai si scende ma indietro no perché si impunta e fa ancora più scende, guarda che c'è sotto io sono in ciabatta ma no ho un bucio sono piantato su un coso ma vai ma che vai vai sono su un sasso sono ma lo vedi il sasso? tutti si deve scendere tutti tutti posso andare in giro o la vai? no è questo è questo e poi lo davanti no no l'è davanti comunque va vai no no vai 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 fa luce fammi come se la giro è lì vedi? ah si è vero e tu sei sul telaio si ma che telaio? no no è un leoncopio si ma leon merita andare avanti sveglila e si spinge avanti ma ora sei più leggero perché merita andare avanti? ma è fatto eh si perché merita andare avanti? perché il peggio è passato si è pieno ma l'altro è proprio è più leggero? eh anzi veniva a piedi mi provai ad entrare dentro? no che ora si rimonta no no c'è il giudì fammi fa queste lezze di salsi di me stai faccio una fossa ah ah guardate l'ho lasciato sempre eh fa Miroci? sì sì eh eh fai di raffa eh che parla di grattava? ma spedda Quatt'anni c'abbia? E lui ce l'attacco? E lui ce l'attacco? No, non si muove questa cosa No, va via, si fa una fiamma capiglia a ponte No, poi c'è tutte le acidi Ma lo vedi in strada? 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 Ma lo vedi in strada della nostra morte Ave Maria piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto Del tuo seno, Gesù Il nuovo Padre Tempo pulisce E' una scorciatoia questa La metti anche nei ton ton E' in discesa la problematica Non è in strada E' in discesa siamo più pezzi Non so perché Ci si schiacciano In un momento all'altro mi aspetto un gru Non so perché E poi lo fa anche quando non ci pensi Dove la fonte? Vai, vai Tutto a sinistra Tutto a sinistra Ma quello fa da forza? E' fresco Cioè Quando meno Pensi di aver passato la stagola Noi ti prendo Non lo consiglio Questa è palesemente più corta E quando arrivi in fondo che vuoi? Te li sali Ti ricordi di aver fatto o no? Sì Ma stiamo facendo una strada Vai Una mia percorribile Ma che una percorribile? Sì Ma vedi la davanti c'è una macchina che sta salendo Qui c'è le case Qui c'è 90 gradi c'è Tu ridi Molto caldo E la patola Se la un po' surriscaldare Ma che surriscaldare qui? Che c'è qui? Il mio motore qui Cami Cami Catola di cam Cami Catola di cam Mi sono andato un pizzo Io sento sta qui chiuso Un caldo boia E non c'è nulla acceso Se lo lasci qualche grado a 6 mesi della cotta, potrò la ritorno di oggi e ti riprendi che sia tutto a fuoco. Ho capito, ma hai capito da dove è il calore? C'è di sigare, c'è una resistenza. Ah, hai accesso la c'è di sigare, io vedo fuoco laggiù. Davvero? Quindi è per quello che c'è l'assorbimento allora? Nooo, davvero? È per quello che io trovo sempre scarico allora. Mettici un dito. Sì, ma tu hai il fuoco. Non è la luce intorno, è accesa. È il carbone laggiù. Ma te l'hai perso il pistoncino? Boh, non cambia mai nulla eh. Magari se lo metti, sì. Una volta buona prende fuoco. Metti un dito, prova a mettere un dito. Le pezze e la luce eh. Però io dico non ce l'ho mai. No, è la luce. No, è la luce. Sì, vanno a tirato con la legge per rossi. No, è la luce. No, è la luce. No, è la luce. Ma non prendo in meno. Ah, è l'entretto è perso. Certo. Vedi che mi manca il coso. Non è possibile. Vabbè, mi ha dato un bontanto. È davvero? No. E dov'è? Ma non cerca, perci. Ma tu che si cerca? Dai, ma come fai a non trovarla? Questo giro... che non viene viva. Come fai a non trovarla? Ah, ho assombriato io. No. Se ci fermano, glielo spieghi tu. Guarda un attimino. Guarda, non c'è, non c'è. Ecco, non c'è, non c'è, ecco. È un po' rotto. Ah, mi ha messo nella ghigliotti. Ti immagino che si rompe il cordino nella cintura? E che è? Bidegradabile? Si è rotto tutto stasera. E te la metto o no? E che è comodo, stasera. No, ora stai a fare bene, stia. E stai a fare bene, stia? Stai a fare bene. Stai a fare bene.